E adesso con Silvio Vitelli facciamo un altro tipo di viaggio, un viaggio musicale scandito da 15 interviste nell'Italia del dopoguerra. Quando da bambino io ho ascoltato, grazie a mio nonno paterno, queste musiche, queste voci, questo modo di suonare, di cantare, mi ha colpito. E poi perché ho capito nel tempo che erano dei grandissimi professionisti. Son qui fra le tue braccia ancora avvinta come l'edera. Una passione autentica per le grandi voci del passato, le interviste raccolte negli anni non per essere pubblicate ma per il solo desiderio di conservare un ricordo. Ed ora quegli incontri privati diventano un libro. Scrivimi, come il titolo del successo di Luciano Tajoli, il cantante preferito da Stefano Paggioro, il racconto di Nilla Pizzi, Miranda Martino, Carla Boni e molti altri, come Gino Latilla. Vecchio scarpone, quanto tempo è passato. Grazie a suo padre ha incontrato il famoso maestro Angelini. Il maestro Angelini lo ha voluto ascoltare e al termine della canzone gli ha detto: lei cosa sta facendo in questo periodo? E lui ha risposto: sto studiando. Dice: ecco, guardi, continui a studiare perché lei potrà fare tutto nella vita tranne che il cantante. Lui ci rimase male, riuscì comunque ad avere la possibilità di cantare alla radio e una sera il maestro Angelini lo sentì, non riconobbe la sua voce e lo chiamò. Quando si presentò all'auditorium della RAI di Torino, disse: ah, è lei? E da quel giorno il maestro Angelini chiamava Gino il mio errore. Io sono il vento. Quello con Arturo Testa è un altro dei grandi incontri messi nero su bianco da Stefano. Anche in questo caso non mancano le curiosità. Arturo Testa nel 1959 partecipa per la prima volta al Festival di Sanremo. Quando ha iniziato a cantare la prima canzone, Né stelle né mare, le signore delle prime file litigavano per le poltrone. Ha detto: pensavo che lì fosse un posto dove ci fosse la massima attenzione da parte del pubblico, invece dice queste signore, io mi giocavo la carriera, dice queste litigavano per le poltrone, io tutto concentrato a cantare la canzone. Una pausa, torniamo tra poco.